Eccola di nuovo Sara Tommasi, questa volta in sfida aperta contro Belen Rodriguez. Occhio Belen che ti rubo Stefano come ho fatto con Corona. Queste le parole della Tommasi, comparse poco fa su Facebook. Prima si fa tatuare una farfalla sulla spalla, postando gli scatti sul suo profilo social. Poi avvisa la Rodriguez di puntare al suo attuale fidanzato. Tra la showgirl Umbra e Belen non è mai corso buon sangue sin dai tempi in cui la bella Argentina era compagna di Fabrizio Corona. A quei tempi il re dei paparazzi si era offerto di curare l'immagine della Tommasi e del suo fidanzato di allora, Alfonso Luigi Marra. Quel rapporto di lavoro, a cui facevano da corollario sms privati e piuttosto spinti tra Sara e Corona, non era andato giù a Belen, che aveva deciso di fuggire in Argentina per starsene un po' da sola. Ora la Tommasi torna alla carica. Stessa farfallina di Belen sulla spalla, la famosissima farfallina che fece andare in subbuglio la platea di Sanremo e la sfida senza troppi doppi sensi sulla conquista di Stefano. Belen di certo ha altro a cui pensare in questo momento, ma la frecciatina della Tommasi potrebbe darle molto fastidio.